Sì, ti immagino se stai qui veramente qui qua Ciao, ti vieni a fare il bagno qua? Io non so nuotare, mi metto i braccioli Non so nuotare Allora ti devi imparare Alza, dove non tocco Allora ti devi imparare Sì, sì Aspettate, fatemelo riprende Sono accoppiando Secondo me si stanno riscaldando perché sentono qui Che ne sai del ministero dell'acqua Ci dormono Come siamo arrivate noi si sono fermate, stavano camminando Sì, guarda lì le due lì Ah, guarda anche queste Ah, non le avevo viste prima, ora le ho viste queste Fa il giro, Alice Fa il giro, prendi lì anche davanti Sì Aspettate che volevo pure prendere Anche queste Pieretta Hai visto le formighe Sì, dove stanno? Sì Guarda che sta uscendo Vabbè, questi si risanono sotto terra Come escono Ma le sentite come sono freddi? Sono gelati Guarda un altro C'hanno la temperatura dell'aria Qua su stanno andando a 10 gradi Però già come col sole gli basta per E come l'amico mio Il mio era più grande Non è uno o due Tre, tre ne sono Sotto i rospi, vieni a vedere Che stanno a fare Trombano No, le donne però sta sopra No, sono le donne E una donna e due uomini Dove sta la donna? Quella sotto, la vedi? Ma così femmina? Come così femmina? Oddio, vieni a vedere Stanno a fare la cosa Hanno fatto la mossa Bravi, bisogna fare Perché la femmina è più grande Ma quando ne sono tre? Sono tre maschi e una femmina Non si fa così Oh signora, lì al buco ce ne stanno tre Che carini Ma la femmina è quella così grande? Mi sa che sembra finta, mamma mia Povera bestia Cioè si muove poco Ma non è che c'è la mamma Con i figlioletti Ma non è che c'è la mamma Con i figlioletti Come hanno visto a noi Poveretti Cioè quella, la rospa Se ne porta dietro A cavallo due Non ha capito niente questo Oh, questo che non ha capito Che lei si deve sopportare Tutto sto peso Ma sembra la donna Che si sopporta tutto il peso È vero Cima due Eh, ma chissà Posso dare il cambio No, ma solo una la sta Quella sopra ci ha provato Ma si vede che non c'è riuscita Bisognerebbe fare il video Guarda, faccio il video Io voglio fare una foto Ma ci stanno le ombre vostre La mia veramente Non la vostra Questa è che la fa Niente Insomma, rispetto alla parte Brava, sì Brava, ragione Brava, ragione Buongiorno Sì Sì Bungiorno Mi piace Ecco Mi piace La mia Questa è l'altra Questa è l'altra Ma non è? Non è? Non è? Non è? La mia Questa è lla Grazie a tutti. Grazie a tutti.